Quando si parla di musica, io mi tolgo il cappello e faccio la parola a Loris. Ma sì, tranquillo. Puoi dire anche nelle altre musiche che se anche ti dà un 2, lui è a casa sua, a te sia a casa tua. Sì, ma io ho intenzione di tornarci a Cabriago, non solo tu. Questa cosa dei voti la facciamo per far ridere anche un po' il pubblico, perché sennò noi la facciamo per divertirsi, dai. Grazie di cuore Ilaria. Guardali, aspetta. Gna famo, gna famo, stasera gna. Ne facciamo una anche domani? Noi la facciamo un po'. Io non penso che non rilevo così, ti dico la verità. Il pezzo si chiama I'm from the country. Io vengo dal country. Dalla campagna. Dalla campagna. Io in inglese non sono tanto bravo. Sei bravissimo. Se non avessimo le mogli, siamo un disastro. Quando c'era River Most, io dicevo mostri dalla riva. Traduceva River Most e i mostri dalla riva, che invece voleva dire tutt'altro. Il programma di pesca, sai Roby? Che bello. Tutte le memorie le ho viste le puntate, io le so tutte. Esatto. I mostri dalla riva. Adesso si cambia, è tornata la renna. Dovete insultarlo come prima, poveretto. Aspetta che non mi vedo. Non ti metto le orecchie. Ma che belle cordine muschiate, che sai. Però che non stanno su. Eh, anche se non c'è i capelli. Non c'è i capelli. Non vorrei entrare in zona rossa. Danny, che cos'hai pronto? Non lo so. T'ho fregato. T'ho fregato. T'ho fregato. Grazie, Loris. Ciao, un morimo. Ciao, un morimo. Ho visto una pausa, sono intervenuto. Che fatica. Ridì, vedete, perché è arrivato un rumoraccio che potrebbe sembrare un rutto, quindi ridillo. Ma forse ero io. Ho digerito un cotechino con lenti. No, scherzo. No, scherzo. Vai, ridillo. Vado. Bellissimo davvero. Allora, prima di passare. Sarai accontentato, Roby. Sarai accontentato. Sarai accontentato. Sarai accontentato. Oh. No, ridillo perché è carino. Non c'è. Ridillo, Loris. Ok. Allora, rientriamo. Io lancio gli auguri di una... No, ma è tutta così. Allora, sto registrando questa. Dopo li tiro fuori, sai. Allora. Degli altri saluti. Allora, finisci là. Lo stai facendo apposta. No, allora. È il bicchiere. È il bicchiere. Allora. Allora. Vai, Loris. Prego. Un grande abbraccio, ragazzi. No, perché quando parlo io mi tira il Babbo Natale in testa. No, ma voi guardate Daniele. Siamo proprio alla frutta. Dov'è Daniele? Ma vi cambiate ogni due secondi. Non ho capito. Questa è la mia parananza natalizia. Dove è andato Loris adesso? È diventato ingestibile. Il mio amore. È ingestibile. È diventato bipolarico. Ecco. No, guarda, no. Cioè, Daniele e Manu. Prima aveva lì. Qua. Aspetta che non ti vediamo. Ha colpito troppo forte e mi si è incastrato in testa il Babbo Natale. Ha, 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 ha. Oh, mio Dio. Stvo piangendo. Ma. Ha, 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 ha. Chi lo vuole lo regalo, eh. Stai. Anch'io. Manu. Facciamo uno scambio per pochi giorni. Ma pochi. Ma scusate, ragazzi. Ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ketty, cosa c'è sotto il tuo albero? ho tanti pacchetti quasi tutti i morti finti fermati non parlare che è andato via Roby come è andato via Roby? adesso è tornato allora aspetta è la moglie nostra femma con le dita tac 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 no adesso ve lo dico ieri l'altro è uscito è andato a comprare della roba è arrivato a casa con una serie di cerchietti il cappello con le rocchie da Enzo tutte le robe qua ah il cerchietto ma che bello te sei sicuro che io ti diregistro e vai in tv in tutta Italia? ho già pronto anche il secondo è bellissimo no dillo che l'hai preso per le tue bimbe meravigliose no me l'ha fatta nascondere ieri perché ma anch'io lo voglio ragazzi l'ammonia rinuncia agli orecchini per il cerchietto di Lori e forse spendo anche meno si vede la pelata io non lo so Manu fai qualcosa no ormai non c'è più niente da fare si è resa ciao Steve la prossima volta quando pisce la gallina non te la faccio non te la faccio oh no ormai non ti la faccio